conclusioni. Un saluto a tutti, anche se devo chiedervi un supplemento di pazienza, essendo quello che parla per ultimo. Allora, cominciando con il professor Mauro Magatti, tentando di riassumere con parole mie la sua relazione ricca e articolata, mi pare di poter dire così: la pandemia, con ciò che ne è seguito, e cioè stato di emergenza, confinamento, viva esperienza della fragilità, senso di angoscia, ha radicalizzato tutte le caratteristiche della società pre-Covid. Se finora abbiamo cercato di pensare il meno possibile al fatto che siamo una società del rischio e quindi ci siamo avventurati in imprese azzardate anche, la dura esperienza dell'esserci trovati in emergenza ci ha messo di fronte al fatto che non abbiamo tutto sotto controllo. Dobbiamo di conseguenza modificare i criteri con cui si pensa alla crescita, si misurano i risultati, si effettuano gli investimenti, si prendono decisioni a livello pubblico e privato per ridurre la nostra esposizione ai rischi e ai costi umani, sociali ed economici che comportano. Dobbiamo realizzare la cosiddetta sostenibilità. È nostro vanto quella di essere la società delle connessioni e perciò della globalizzazione. Ecco, la pandemia ha ridimensionato bruscamente questa caratteristica con il confinamento che si è reso necessario. Per evitare altri confinamenti futuri non possiamo tornare semplicemente a come eravamo. Dobbiamo piuttosto darci strumenti per gestire la fitta rete dei nostri scambi che devono rimanere, dei nostri spostamenti, in un modo più sensato rispetto a quanto abbiamo fatto fino ad ora. È il nostro vanto quello di essere la società della libertà e dell'indipendenza. Ma oggi più che mai, dopo l'esperienza del Covid, ci rendiamo conto che proprio la libertà è messa in stato d'accusa dall'esigenza di sorveglianza per tenere sotto controllo la situazione. È il momento questo non di tornare all'individualismo, né di esasperare la sorveglianza, che sarebbe possibile dal punto di vista tecnico, ma è il momento di ripensare il nostro modo di intendere, di vivere, di organizzare la libertà, come dovere di rispondere al legame fondamentale che ci unisce agli altri. Come diceva giustamente il professor Magatti, la responsabilità è la forma, è la pienezza della libertà. È il nostro vanto quello di essere la società della potenza. In effetti la potenza ha permesso di limitare i danni e di attraversare un'emergenza difficile. Però la pandemia ci ha costretti anche a riconoscere che la fragilità è una compagna ineliminabile della nostra vita personale e sociale. Per evitare sia di rassegnarsi al nostro essere fragili, sia di affidarci ancora alla potenza che schiaccia la fragilità e quindi crea gli scarti, serve un nuovo equilibrio tra la spinta in avanti che caratterizza la modernità e il riconoscimento della fragilità costitutiva dell'essere umano, il che concretamente significa ricercare le condizioni di una nuova solidarietà basata sulla cura reciproca. La pandemia ci ha fatto sperimentare quanto siamo precari. Ciascuno di noi ha sperimentato nel suo lavoro, forse, nella sua stessa vita o in quella dei suoi cari, dei suoi conoscenti, esposte a un pericolo mortale, quanto si sia fragili. Non possiamo far finta di niente. La precarietà è inestirpabile, ma è anche la condizione per continuare a desiderare, continuare a sporgerci con altri e per altri, oltre il dato di fatto, oltre i limiti della situazione, noi stessi e i nostri stessi limiti.
Su queste premesse, il post-Covid può essere davvero l'occasione non scontata per aprire un nuovo ciclo storico che, come diceva il professor Palestro, miri ad una profonda revisione degli schemi organizzativi, all'individualizzazione di nuovi percorsi per definire gli obiettivi che le diverse istituzioni devono perseguire per correggere i difetti, le carenze che affliggono i diversi ambiti della vita civile, sociale, sanitaria ed economica. Venendo ora ai contributi della tavola rotonda che cerco di riassumere, presidente dell'Ordine dei Medici di Torino, il dottor Guido Giustetto, ci ha detto che per un futuro migliore, oltre la pandemia, questo è il tema su cui volevamo riflettere, occorre che il sistema sanitario si riorganizzi in modo completo, riorganizzi le cure territoriali, coordinando le professionalità, adegui gli ospedali, curi meglio la formazione del personale, migliori la presa in carico dei pazienti, sia con la medicina di prossimità, sia con la telemedicina, che è un altro modo di essere prossimi, e infine presti attenzione prioritaria all'ambiente. L'economista, la professoressa Elsa Fornero, ci ha detto che per un futuro migliore, oltre la pandemia, cioè per una maggiore equità tra e dentro le generazioni, vi sono almeno 3 linee di intervento. La crescita economica, perché ci diceva la professoressa, se c'è crescita, i figli stanno meglio dei padri, un fatto che è sempre stato quasi normale fino adesso. Il sistema di welfare, una seconda linea di intervento, il sistema di welfare inteso come percorso vita natural durante, partendo quindi dalla primissima infanzia per poter correggere le disuguaglianze nei punti di partenza e distribuire meglio le opportunità, insomma, come diceva, livellare il terreno di gioco intervenendo dove più serve. E la terza linea di intervento, la redistribuzione dei redditi prodotti e della ricchezza accumulata, funzione essenziale di uno Stato democratico ed essenziale ora perché il declino economico del Paese ha coinciso con un aumento delle disuguaglianze. E da parte sua, Monsignor Marco Arnolfo ha osservato che la pandemia ha svelato ancora una volta tutta la nostra fragilità, le nostre paure, ma anche i bisogni più profondi, le domande di senso della vita e della fede, e ha favorito il ritorno all'essenziale e alla solidarietà. Per quanto riguarda il futuro che ci attende oltre la pandemia, il grande desiderio di ritorno alla normalità di prima, ci faceva notare Monsignor Arnolfo, diffusamente percepibili in profondi strati della popolazione, è comprensibile, ma è da scoraggiare, anche se sembra poco simpatico e poco popolare dirlo. Non è il ritorno ad una normalità malata, quello che ci si deve augurare, cioè affetta dalla patologia cronica del consumismo, volta all'esclusiva ricerca di soddisfacimento di beni materiali da possedere con una bramosia insaziabile, che è stata all'origine dei guai di cui sta soffrendo la società di adesso. Quello che come Chiesa ci si augura è una vera ripartenza, un'autentica rinascita attraverso modelli nuovi di sviluppo sostenibile dal punto di vista sociale, economico e ambientale a misura d'uomo. Insomma, la pandemia ha determinato la rottura dell'equilibrio su cui si fondava la nostra società pre-Covid. Viviamo un tempo di passaggio tra un passato che ci è familiare e un futuro ancora ignoto, che può vederci sprofondare verso il baratro di una serie di crisi, oppure può inaugurare un ciclo nuovo, con la possibilità di affrontare in modo inedito i problemi che ci affliggono da anni, che anche in questo incontro sono riemersi. L'augurio è che questa mattinata
di riflessione contribuisca ad avviarci verso questo auspicato ciclo nuovo. Mi unisco al dottor Larghero nel ringraziare tutti i partecipanti a questo incontro, i vari relatori e coloro che dietro le quinte hanno gestito questo convegno a distanza. Grazie professor Rossino, è stata una mattinata interessante, ricca di spunti, dove con un sano realismo abbiamo letto la pandemia e abbiamo, come dire, ipotizzato uno sguardo verso il futuro che speriamo migliore. E siccome sono i 700 anni, cioè si ricorre il 700° di Dante, come scrive Dante al termine della Divina Commedia, speriamo di tornare a rivedere le stelle. Questo è l'augurio che tutti noi ci facciamo. Bene, ringrazio nuovamente tutti i relatori per il loro pregevolissimo contributo. Professor Palestro, che ha inaugurato questo convegno, che è del Centro Cattolico di Bioetica, di cui è presidente. Ringrazio il professor Rossino, nuovamente tutti voi. Adesso invece, parlando di formazione in medicina, condivideremo il questionario ECM, che è una pratica, ahimè, obbligata. Bene, grazie a tutti e buona estate a tutti voi e speriamo di rivederci presto in occasioni dove parleremo bene di questa ripresa dell'Italia e di tutti noi. Auguri a tutti. Grazie. Arrivederci. Grazie. Grazie. Signor Arnolfo, grazie. Arrivederci e grazie. Detto, professoressa Fornero, grazie a tutti e ancora buone cose. Allora,